Gossipitavip, se lo sussurra, lo svegliamo. Fior Daliso ha annunciato con gioia di essere diventata nonna per la seconda volta. La cantante, 68 anni, ha condiviso la lieta notizia su Instagram, pubblicando una tenera foto in cui tiene in braccio il suo nuovo nipotino. Scusate, ma ho poco tempo, ha scherzato nella didascalia. A fine agosto, aveva già anticipato l'arrivo del piccolo, rivelando su Instagram che sarebbe diventata nuovamente nonna a metà settembre, esprimendo tutta la sua felicità. Fior Daliso è già nonna di Rebecca Luna, 12 anni, figlia del suo primogenito Sebastiano, nato quando lei aveva solo 15 anni. Dal suo secondo matrimonio con Paolo Tonoli, nel 1989, è nato il suo secondo figlio, Paolo Alberto. In un'intervista a Verissimo, la cantante aveva raccontato il legame speciale con Rebecca, definendola meravigliosa ma anche riservata. Fior Daliso sogna di viaggiare per il mondo con lei quando compirà 18 anni, visitando insieme luoghi come la Cina e l'India.